NEREIDE Pagnata di luce a fioro, sorgente e viva nello sbocciare di musa nuova, abitando l'Olimpo nell'anfiteatro dell'esistenza, scorulenta nei riboli di roccia candida, tra arbosti di bambù e foglie d'edera, vesto il manto viscuoso d'alga umida, carezzando spigoli rupestri, sciogliendo melodie, inebrio, viaggianti sognatori nell'antico canto di sirena morbida, nell'eco di calcare e memorie e ruggine terrestre. Viaggio nel fragore dell'essere, nelle cascate inarrestabili da dighe umane, io tumultuosamente silente, fuggente e passionale, travolgente e glaciale nei morsi d'acqua vita, fitte e ruggenti dagli occhi di pantera, come regale aligatore in pupilla a fior d'acqua. Mi perdo. Nascosta tra giunchi di ninfè e nell'avoraggine di mani monti, il lagunario abissi d'avola, sussurrò un grido ultimo nel mio silenzio d'essere, tra il chiassoso rumore, sospesa nella bellezza dell'immenso di uno sguardo a perdere, dove linea d'orizzonte non è, ma solo vertiginose simmetrie che lasciano il posto alle profonde altezze dell'essere. Ora abisso, ora universo. Al prossimo episodio